se porta via un gattino, ci sta l'egiziano, me l'ha giungato ancora prima di cominciare, manco se lo rotavano a maina. Lo portiere non ne parliamo, penso manco le pecore eravano a paragoni. Ma lo portiere, io te lo dicevo, quello eravano solo staccati e ti gli tremava pure le mani stamattina, ma che ci hai messo a fare? Ah, oh, è scappato un po' di sole, oggi mi cogio tutto, guarda. Oh beh, fammo più avanti che casco io. Sì, ma se non ci mettiamo il cappello, sto sole c'è gnocca. Oh, ma mica perdero perdero. Ma che chiede cerché, no? Salvini mi ha chiamato, andatevi a fare il presidente del consiglio a me. Ma che vuoi? Non so legge manco una contravvenzione. Ce gliete vuote e rompevi il culo lassù. Oh. Oh, quanti siete stati vivi, che siete messi io dietro e non vi ho visto niente. Io due ore davanti al prete che predicava, a momenti che scappa faccia avanti, fammi gli poi. Mica te l'ho visto, vieni qua, tutto a posto la casa, Gianni, fammi Fefe, non mi tocca che sto tutto sudato, va, mi faccio uno schifo, mi moro di callo. Facetemi capino, ma gli fai pare d'engulare, vuoi? Ed è invitato 200.000 persone su matrimonio, no? E non si sa chi cazzo caccia i soldi per pagare il prete. A mamma dai caccio l'occhio, guarda, è quattro ore che mi telefona per dirmi tu non mettimo a magnazzi tu Cilberto che non può vedere manco li parenti, non può vedere niente. Sì, è salvate qui. No, capito, non può vedere niente perché deve dare i soldi se facesse i cazzi sua, se no gli faccio un daulino e tacco la lumuru. Mario, hai comprato su capo e fatto la guardia, non è buono manco per sfugare le mosche, guarda, è stravico, non c'è stato guarda e più c'è pure la rogna. Oh! Per tu, oh aia, per stacchi e braccio, te via zambate, che te piglia un corpo. Questo con occhio te guarda, con quel lato te sengula. Mi ha chiamato Don Firmino. Non gli ho potuto dire di no perché mi ha chiamato per allenare la squadra dell'oratorio di San Crispiero. C'è stato un torneo con la Tre Chiese che gli dicevo di no, ma cresimato e comunicato e niente. Ti sappiate senza volete niente. Tanto lunguli male, lo prete. Domenica è la festa della mamma, mamma. Vuoi il regalo? Magari, go, come me faresti un regalo grosso se me bastiresti lo straccio sotto le letti che non gliela può fiaccare. Come no, gli sto a preparare l'usicchio.